Farebná terakotka. Ako dva odliaté zvony. Voda, telo, hlina. Sirén funerér. Hlina, telo, voda. Spí v katedrále Sendení. Smrť sa ho ani nedotkla. Iba tam navždy, bez slova spí. Verím, že si pri mne. Voda, hlina. Nie je ti zima? Môj vzlik ako biele plachty. Verím, patríš iba mne. Ty, môj čistý. Un sepolcro etrusco. Tutto e niente vedo in una volta sola. Pier Andrička. Uomo e donna, appoggiati l'uno all'altra, sdraiati su un letto basso. Lei davanti, vestita, calzata. Dietro di lei l'uomo, con i piedi nudi, intorno alla vita un lenzuolo, come era in quel tempo avanti Cristo. Terracotta colorata, l'argilla, la tela, l'acqua. Siren funerer, l'acqua, la tela. L'argilla, dormi nella cattedrale Saint-Denis. Neanche la tua morte ti appartiene. Dio per sempre dorme nel grembo vuoto. Ho creduto che tu solo, dopo di me, l'acqua, i rimorchi contro la corrente, gli alberi senza radici, le ossa. Credevo tu solo, dopo di me, tu, il mio puro. Alcune righe in tedesco, non c'è una traduzione, purtroppo. La gioia di vivere. Sich an das sanfte Leben klammernd wie an eine Reihung Basaltsäulen, die eine schwere Hand geordnet hat. Eine natürliche Angst vor abgründigen Begegnungen hindert den gelösten Gang durchs freie Feld. Al termine di quest'ultimo reading ringrazio anche a nome di tutti gli organizzatori i poeti che hanno partecipato per il dono del loro canto, dei loro versi, della loro musica, delle loro immagini. La poesia è viva e pulsante più che mai e anche in questa quarta edizione di Flussi Diversi l'ha dimostrato. Grazie a tutti ed ora il sigillo finale. Grazie.